senza costolare ti metto il profilo su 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 sono qua spero di portare che fai meglio ok? io sai come la uso questo tutti i giorni e non le posso fare più o meno in parte e si e si e si e si e si e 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